Buonasera e benvenuti. Stasera abbiamo la gioia di accogliere i ragazzi della terza media che faranno il rito della chiamata. Verranno cioè scelti per seguire il Signore fino in fondo, per ricevere il grande dono dello Spirito. Stasera le porte della nostra chiesa si spalancano, siamo anche in diretta a YouTube con i tanti amici di Don Cirillo Longo, di cui stasera ricordiamo l'anniversario, vogliamo fare memoria della sua vita. E allora vogliamo mettere tutte queste intenzioni, la nostra vita, sopra questo altare. Iniziamo la nostra Santa Messa nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Riconosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli, i santi e voi, fratelli e sorelle, di pregare per me, il Signore Dio nostro. Dio, grande nell'amore, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, le nostre mediocrità e ci conduca alla vita eterna. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. Vieni in nostro aiuto, Padre misericordioso, perché con la tua grazia possiamo camminare sempre in quella carità che spinse il tuo Figlio a consegnarci alla morte per la vita del mondo,
Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Ci sediamo e ascoltiamo la parola. Dal libro del profeta Geremia. Ecco, verranno giorni, oracolo del Signore, nei quali con la casa di Israele e con la casa di Giuda concluderò un'alleanza nuova. Non sarà come l'alleanza che ho concluso con i loro padri, quando li presi per mano per farli uscire dalla terra d'Egitto, alleanza che essi hanno infranto, benché io fossi loro Signore, oracolo del Signore. Questa sarà l'alleanza che concluderò con la casa di Israele dopo quei giorni, oracolo del Signore. Porrò la mia legge dentro di loro, la scriverò sul loro cuore. Allora io sarò il loro Dio ed essi saranno il mio popolo. Non dovranno più istruirsi l'un l'altro dicendo: conoscete il Signore, perché tutti mi conosceranno, dal più piccolo al più grande, oracolo del Signore, poiché io perdonerò la loro iniquità e non ricorderò più il loro peccato. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Ripetiamo insieme: crea in me, o Dio, un cuore puro. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Pietà di me, o Dio, nel tuo amore, nella tua grande misericordia. Cancella la mia iniquità, lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato, rendimi puro. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo, non scacciarmi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rendimi la gioia della tua salvezza, sostienimi con uno spirito generoso. Insegnerò ai ribelli le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Dalla lettera agli Ebrei. Cristo, nei giorni della sua vita eterna, offrì preghiere e suppliche, con forti grida e lacrime, a Dio che poteva salvarlo da morte, e per il suo pieno abbandono a Lui venne esaudito. Pur essendo figlio, imparò l'obbedienza da ciò che patì, e reso perfetto, divenne causa di salvezza eterna per tutti coloro che gli obbediscono. È parola di Dio. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Se uno mi vuole servire, mi segua, dice il Signore, e dove sono io, là sarà anche il mio servitore. Lode a te, o Cristo, Re di Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo, tra quelli che erano saliti per il culto durante la festa, c'erano anche alcuni giudei, alcuni greci. Questi si avvicinarono a Filippo, che era di Betsaida di Galilea, e gli domandarono: Signore, vogliamo vedere Gesù. Filippo andò a dirlo a Andrea, e poi Andrea e Filippo andarono a dirlo a Gesù. Gesù rispose loro: è venuta l'ora che il Figlio dell'uomo sia glorificato. In verità io vi dico, se il chicco di grano caduto in terra non muore, rimane solo. Se invece muore, produce molto frutto. Chi ama la propria vita la perde,
e chi consegna la propria vita in questo mondo la conserverà per la vita eterna. Se uno mi vuole servire, mi segua, e dove sono io, là sarà anche il mio servitore. Se uno serve me, il Padre lo onorerà. Adesso l'anima mia è turbata. Che cosa dirò? Padre, salvami da quest'ora, ma proprio per quest'ora sono giunto. Padre, glorifica il tuo nome. Venne allora una voce dal cielo, l'ho glorificato e lo glorificherò ancora. La folla che era presente e aveva udito diceva che era stato un tuono, altri dicevano un angelo gli ha parlato. Disse Gesù, questa voce non è venuta per me, ma per voi. Ora è il giudizio di questo mondo, ora il principe di questo mondo sarà gettato fuori e io, quando sarò innalzato da terra, attirerò tutti a me. Diceva questo per indicare di quale morte doveva morire. Parola del Signore. Ci sediamo. Abbiamo sentito nel Vangelo che alcuni greci si sono recati a Gerusalemme per la festa della Pasqua. Allora questi greci non erano ancora ebrei, appartenevano ancora alla religione ebraica, ma erano persone che avevano girato il mondo e si erano resi conto che la religione ebraica, una religione con un unico Dio, era affascinante e in qualche modo erano dei proseliti. Erano delle persone che volevano diventare ebrei e vanno da uno dei discepoli di Gesù, Filippo, e gli dicono vogliamo vedere il Signore. Ecco, non è vedere Gesù per farsi un selfie con Lui. Vedere nella Bibbia significa vogliamo conoscere Gesù, lo vogliamo conoscere in profondità. Tutto il Vangelo di Giovanni è come un conto alla rovescia. Se vi ricordate, fin dalle nozze di Cana, quando Maria era andata da Gesù e gli aveva detto non hanno più vino, Gesù cosa che gli aveva risposto? Che ho da fare con te, o donna, non è ancora giunta la mia ora. Nel Vangelo di Giovanni il tema fondamentale è l'ora. Non è ancora giunta la mia ora e si ripete per molte volte. Poi Gesù arriverà a dire si avvicinava la sua ora e oggi finalmente è giunta la mia ora. Ma che cos'è quest'ora? E soprattutto cosa fa sì che sia giunta la sua ora? Sono proprio quei greci che vengono da lontano. Gesù capisce che è il momento di mostrarsi a tutti, anche a quelli che non sono ebrei, a tutto il mondo, anche ai pagani. È questo che fa sì che Gesù possa dire è giunta la mia ora. E che cos'è quest'ora allora? Ce lo spiega Gesù, è l'ora in cui il seme viene gettato a terra. Quando si getta qualcosa ci sembra venga buttata via, venga dispersa. No, viene consegnata alla terra per dare frutto. Il dono del seme alla terra dà frutto e quel seme può dare frutto solo se muore. Gesù capisce che il suo messaggio può essere un messaggio di vita per tutti noi, può essere una salvezza universale solo se si dona fino alla fine, fino alla morte. E allora credo questo sia un messaggio molto bello per i nostri ragazzi di terza media. Ragazzi, è giunta la vostra ora. È giunto il momento in cui potete decidere se fare della vostra vita un dono o se continuare a fare della vostra vita un selfie. Perché la vostra vita sia un dono, la vostra vita va consegnata. Avete sentito quante volte se uno mi serve,
il Padre lo onorerà. Nella Bibbia le persone più importanti vengono chiamati i servitori e onorare significa riconoscere, significa ti riconosco. Potete fare della vostra vita un dono, potete accogliere il dono dello Spirito Santo e donare la vostra vita, oppure potete vivere solo per voi stessi. Vedete, la bellezza del Vangelo è questa, se vuoi. E oggi ricordiamo anche un grande prete, semplice, che ha fatto della sua vita un dono. Ricordiamo Don Longo Cirillo e lo ricorderemo in maniera particolare dopo la comunione. Ora vivremo insieme il rito della chiamata. Invito allora la catechista Monica ad avvicinarsi. Caro Don Sandro, nella prossima ricorrenza della Pentecoste, i ragazzi qui presenti, già rivestiti della luce del battesimo, confidano nella grazia di Dio e, sostenuti dalle preghiere e dall'esempio dei loro genitori, padrini, madrine e catechiste, chiedono di essere scelti per la celebrazione del sacramento della Cresima, dono del Signore risorto. Argenton Fedora, Battaglia Giulia, Cillo Michele, Crivellaro Anna, Dalperaro Alberto, Fungaro Davide, Fazion Anna, Guariso Edoardo, Oliviero Francesco, Muraro Sofia, Peruzzi Alexandra, Padovan Elisa, Zanchetta Riccardo. La Santa Chiesa di Dio desidera ora assicurarsi se questi ragazzi siano idonei a ricevere il sacramento della Cresima nella prossima solennità della Pentecoste. A nome del Vescovo Claudio chiedo a voi genitori e a voi catechisti di dare testimonianza. Voi genitori carissimi, siete disposti ad accompagnare i vostri figli al compimento della loro iniziazione cristiana, il cui dono di grazia ha avuto inizio con la scelta di donare loro il sacramento del battesimo? Sì, siamo disposti. E voi catechisti, volete continuare a sostenere e educare questi ragazzi e a essere discepoli di Gesù Cristo, ascoltando e vivendo la sua parola secondo l'insegnamento della Chiesa? Sì, lo vogliamo. Sono anche amica catechista. Dio con la sua grazia sostenga e rafforzi quanto avete scelto. Rispondiamo tutti insieme. Amen. Amen. Ora ragazzi mi rivolgo a voi. I vostri genitori, i vostri catechisti ed educatori hanno reso buona testimonianza su di voi. Vi chiedo allora di manifestare il vostro desiderio al termine di questo cammino con il quale avete conosciuto ancora di più il Signore e la gioia del suo Vangelo. Con la domanda che avete scritto per essere ammessi al sacramento della Cresima, avete già manifestato il vostro desiderio di ricevere questi grandi doni.
Volete ricevere i doni di Gesù risorto, lo Spirito Santo nel sacramento della Cresima, portando così alla sua pienezza il vostro cammino cristiano? Sì, lo vogliamo. Come? Oh, bene. Cari ragazzi e ragazzi, per mandato del Vescovo Claudio, pastore della nostra Chiesa di Padova, dichiaro dinanzi a quanti vi hanno accompagnato sulla via della fede che siete stati designati e scelti per portare a compimento il vostro cammino di fede e ricevere nella solennità della Pentecoste il sacramento della Chiesa. Preghiamo insieme e diciamo: rendiamo grazie a Dio. Allora facciamo un applauso a questi ragazzi. E ci prendiamo la responsabilità come comunità cristiana che se non li vediamo più dopo la Cresima andremo in cerca e i porteremo in Cesa Pairece. Giusto, comunità cristiana? Fatemi di sì, se no non siamo d'accordo. Sì. Oh, ecco. Avete capito, ragazzi? No? Davide, hai capito? Sì. Bene, vi auguriamo buon cammino e sabato prossimo c'è la catechesi con la DAD. Andate al vostro posto. Piano piano, distanziamento. Ci alziamo ora in piedi e rinnoviamo la nostra fede proprio con le promesse del battesimo. Diremo rinuncio alle prime domande e diremo credo alle altre domande. Rinunciate a Satana, a tutte le sue opere, a tutte le sue seduzioni. Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, è risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, il perdono dei peccati, la resurrezione della carne e la vita eterna. Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa e noi ci gloriamo di professarla in Cristo Gesù, morto e risorto per noi, per Cristo nostro Signore. Rivolgiamo ora a Dio le nostre preghiere e le nostre suppliche per questo mondo, per la nostra comunità e per questi ragazzi. Preghiamo insieme e diciamo: ascoltaci, o Signore. Quanti cercano Dio possano incontrare fratelli e sorelle disponibili a condurli a Gesù e a farlo incontrare nel suo Vangelo. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Signore Gesù, fai che impariamo a servirci a vicenda. Rinnova il nostro desiderio di camminare nella via della santità, invitandoci all'obbedienza. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Signore Gesù, la tua croce si innalzi come segno di salvezza. Liberaci dal male della pandemia. Sostienici nelle difficoltà di questo tempo. Dona vita e libertà ai popoli perseguitati e oppressi. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Signore Gesù, guida e accompagna le famiglie e tutti i giovani in cammino verso il matrimonio o chiamati a una vita di consacrazione. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per i ragazzi che si preparano alla Cresima, incontrino nelle nostre comunità fratelli e sorelle che li accompagnino a Gesù e li incoraggino nel cammino lungo le sue vie. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per la Chiesa, perché porti il Vangelo fino ai confini della terra. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Per noi ragazzi, chiamati a celebrare nella prossima solennità di Pentecoste il sacramento della Cresima. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore.
Accogli, Dio nostro Padre, le preghiere del tuo popolo, della tua comunità, per Cristo nostro Signore. Ci sediamo. Onnipotente, esaudisci la nostra preghiera e dona ai tuoi fedeli che hai illuminato con gli insegnamenti della fede cristiana di essere purificati dalla forza di questo sacrificio, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona, cosa giusta, nostro dovere e fonte di salvezza rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. Tu hai stabilito per i tuoi figli un tempo di rinnovamento spirituale, perché si convertano a te con tutto il cuore e liberi dai fermenti del peccato vivano le vicende di questo mondo sempre rivolti ai beni eterni. Per questi doni della tua benevolenza, uniti agli angeli e ai santi, con una sola voce cantiamo l'inno della tua gloria. Santo,
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù, Cristo nostro Signore. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie e lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi, per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui il Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila capace di fede e di amore in comunione col nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio e tutto il popolo di Dio. Ricordati anche dei nostri fratelli e delle nostre sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione. Ricordati dei defunti della famiglia Pietrobelli, di Longo Don Cirillo, di Toniano Livio, di Nella, di Maria, di Marionilla e di tutti i defunti. Nella tua misericordia ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Lorenzo e tutti i santi, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Preghiamo insieme. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Con la libertà dei figli che si sentono amati, osiamo dire la preghiera che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, dona pace ai nostri giorni. Con l'aiuto del tuo amore vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni paura, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro liberatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza, la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace di Gesù sia sempre con voi. Ci doniamo uno sguardo di pace.
Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie il peccato del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non son degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato.
Passiamo ora all'offertorio. Vorrei leggere ora alcune righe in ricordo di Don Cirillo Rongo, che ci hanno mandato tutti i suoi figli spirituali che sono sparsi un po' in tutto il mondo. Caro Don Cirillo, oggi la messa è per te. Oggi celebriamo la messa per i tuoi familiari. Oggi la messa è per te. Oggi celebro la messa per i tuoi familiari. Ho celebrato la messa nelle vostre intenzioni. È la frase più ricorrente che abbiamo detto e sentito in questi 12 mesi, da quando hai finito il tuo pellegrinaggio sulla terra. Ci siamo ripetuti tante volte queste parole che ci hai regalato per tanti anni in occasione dei compleanni e dei momenti più allegri e difficili. Sono diventate un logo, o meglio un banner luminoso della tua vita. Sei stato sempre molto generoso con tutti coloro che Dio ti ha affidato, elargendo beni materiali, ma portavi sempre il nostro sguardo verso il cielo e verso i beni eterni. Nessuno di noi doveva chiedere le tue preghiere, ci anticipavi sempre con il dono della messa. L'Eucaristia è stata il centro e il cuore della tua vita e questo hai condiviso con noi in modo semplice ed efficace. Fin da piccolo hai compreso il valore dell'Eucaristia e il desiderio di diventare sacerdote è stata per te la vetta più alta e la più desiderata. Più alta perché hai dovuto fare molti sacrifici e affrontare molte prove per arrivare al giorno dell'ordinazione, il 29 giugno 1953. Come dodicenne hai lasciato la tua famiglia e il tuo amato Saletto per andare in lontano Piemonte, alla congregazione fondata da San Luigi Orione. Il periodo di guerra, fame, freddo e mancanza di mezzi essenziali ti hanno portato alla tubercolosi, ma tutte le difficoltà le prendevi come prove per rafforzare la tua vocazione al sacerdozio, offrendo il tutto per la salvezza delle anime. Al confratello eremita, frate Ave Maria, chiedevi le preghiere affinché potesse celebrare almeno una santa messa e lui fece la profezia, che ne celebrasti tante, ma avresti dovuto ricordare la dolorosa esperienza della Tisi per fare del bene agli altri. Gesù nell'Eucaristia è stato l'ispirazione delle opere da te fondate, dall'Italia alla Spagna, alla Polonia, alla Romania, all'Africa, all'Asia, all'America, fino all'Australia. Dio è stato molto generoso con te, ti ha dato tanti talenti, sei stato un ottimo architetto, economo, educatore, hai svolto con entusiasmo e passione molteplici incarichi nella amata congregazione di Don Orione. Hai conservato questa fedeltà alla vocazione religiosa e la freschezza della vocazione fino all'ultimo respiro. La cosa che ci colpiva di più è stata la tua umanità, semplice, concreta e determinata, anche quando avevi incarichi e trattavi con le personalità importanti come i papi, i cardinali, i vescovi e i presidenti dei vari paesi del mondo. Sei stato sempre un uomo di poche parole, ma di molte preghiere, e volevi condurre tutti a Dio usando i mezzi, qualsiasi mezzo, che il Signore ti ha donato generosamente. Sei stato un vero figlio della provvidenza, innamorato di Maria, Madonna Santissima. Non pregavi solo per i vicini, ma anche per quei lontani e sconosciuti, dicendo che solo Dio sa dare
sa a chi dare le nostre preghiere e i nostri sacrifici. Basta che noi gliele offriamo con amore e generosità. Nell'ultimo periodo hai pregato in modo speciale per le nuove vocazioni alla congregazione. Il denaro e i belli progetti non basteranno mai per rispondere ai bisogni del mondo. Solo Dio sa guidarci bene nelle strade tortuose del mondo e noi dobbiamo seguirlo. Carissimo Don Longo, padre, fratello, amico di tutti i poveri e bisognosi, oggi ti chiediamo di intercedere per noi che siamo ancora in cammino, affinché in mezzo alla confusione e tentazione di questo mondo non perdiamo mai la strada che porta alla casa del Padre, la strada del paradiso. Grazie per la testimonianza della tua vita e della certezza che ci hai lasciato, che dall'altra parte c'è un Padre misericordioso che ci aspetta a braccia aperte. Grazie e arrivederci in paradiso, la tua grande famiglia dei figli spirituali sparsi nel mondo. Ricordiamo con gioia questo nostro compaesano che tanto bene ha fatto nell'umanità. E come tutti gli alberi, ragazzi, che vengono abbattuti non cadono in vano, ma cadendo spargono i propri semi e daranno molto frutto. E allora voglio ricordarvi alcuni avvisi velocemente. Vi invito a prendere il foglietto parrocchiale. Nel foglietto parrocchiale troverete la situazione finanziaria della nostra parrocchia. Ogni comunità non appartiene al prete, ma a tutti noi. Quindi è importante che ne siamo consapevoli e che siamo responsabili. Vi invito a leggere e in fondo trovate anche la situazione in un foglietto a parte delle altre comunità della nostra unità pastorale. Vi ricordo inoltre che martedì sera qui a Saletto ci sarà una celebrazione penitenziale con la soluzione comunitaria, perché siamo ancora in tempo di pandemia e questa sarà rivolta in maniera particolare ai giovani e ai giovanissimi. Mentre venerdì sera a San Fidenzio ci sarà un'altra celebrazione penitenziale con assoluzione comunitaria rivolta agli adulti. Ecco, ho detto tutto, vi auguro allora una buona settimana e auguriamo a questi ragazzi buon cammino. Sappiamo che siete stanchi con la DAD o no? Non tanto, si contenti di non andare a scuola altri. Vi auguriamo davvero, vi è stato rubato tanto, vi è stato rubato il sacramento l'anno scorso, la possibilità di incontrarci. Facciamo questa fatica, allora vediamo l'appuntamento per sabato, vi manderemo il link, ci troveremo, proveremo a fare catechismo anche a distanza, ok? Preghiamo. Dio Onnipotente, fa che rimaniamo sempre membra vive di Cristo, noi che comunichiamo al suo corpo e al suo sangue, egli vive e regna nei secoli dei secoli. Benedici, o Signore, il tuo popolo che attende il dono della tua misericordia e porta a compimento i desideri che tu stesso hai posto nel suo cuore, per Cristo nostro Signore. E la benedizione di Dio Onnipotente scenda su di voi e con voi rimanga sempre, Lui che è Padre, Figlio e Spirito Santo. La messa continua nella nostra vita, andiamo in pace. Buona serata a voi e a tutti quelli che ci hanno seguito da lontano.